Si torna al voto in Abruzzo oggi e domani per il rinnovo dei consigli comunali e dei sindaci, 72 in tutto i comuni. Ci soffermiamo sui principali della provincia di Chieti, Francavilla al Mare, Vasto e Lanciano. La prima delle tre città menzionate vede 8 candidati sindaco in corsa spinti da 20 liste. Luisa Russo, candidata della coalizione di centro-sinistra, è appoggiata da 5 liste. Antonio Luciani 2021-2026, insieme siamo Francavilla, Francavilla in azione, Alleanza Democratica, Partito Democratico. Franco Moroni, sostenuto dalle liste, Francavilla nel cuore, nuove prospettive, cambiamo con Toti. Roberto Angelucci, già quattro volte sindaco, esponente del centro-destra, è appoggiato dalle liste Angelucci Sindaco, Forza Italia, Lega, Fratelli d'Italia, Abruzzo Indipendente Udc e noi per Francavilla. Moreno Bernini, sostenuto da Uniti a Sinistra. Carmine Montebello, appoggiato dalla lista Etica Montebello. Gianluca Baldassarre, sostenuto da Lista Civica Baldassarre. Livio Sarchese, appoggiato dal Movimento 5 Stelle e Si amo Francavilla. Camillo Paolini, sostenuto da Aria Nuova. A contendersi la poltrona più importante di Palazzo di Città a Vasto sono Dina Nirvana Carinci, Movimento 5 Stelle, chiama Vasto e Vasto da mare. Anna Rita Carugno, ora rispetto per tutti gli animali. Guido Gian Giacomo, del centro-destra, sostenuto dalla Lega, Vasto al Futuro, Movimento Vasto. Giorgia Meloni, Fratelli d'Italia, Forza Italia. L'attuale primo cittadino Francesco Menna, del centro-sinistra, appoggiato da Avanti Vasto, Futuro Sviluppo Vasto, Moderati per Vasto, Partito Democratico, Sinistra Vasto, Filo Comune, Città Virtuosa. Alessandra Notaro, Azione con Carlo Calenda, La Buona Stagione, Vasto 5.0 e per Vasto. Angela Pennetta, l'Arcobaleno e l'Orizzonte è Vasto. A Lanciano i candidati sindaco sono quattro. Leo Marongiu, con la lista Lanciano per tutti, appoggiata da altre cinque liste civiche, Uniti per Lanciano, Progetto Lanciano, Partito Democratico, Lanciano il Comune e Lanciano Vale. Per il centro-destra il candidato è Filippo Paolini, già sindaco dal 2001 al 2011, con la lista Alleanza con Paolini, appoggiato da Lanciano che verrà, Nuova Lanciano, Libertà in Azione, Forza Italia, Udc, Autonomia e Partite IVA, Lanciano che lavora, Lega Salvini-Abruzzo. Il candidato del Movimento 5 Stelle è Sergio Furia e poi c'è Ivaldo Rugli per la lista Rilanciamo Lanciano.